Ninna Nanna 3. La vendetta. Sottotitolo: E la mamma tornò a casa. Amore, sono tornata. Non ti dico che serata, Piazza d'Arte era bloccata. Sono rimasta imbottigliata quasi per un'ora e più. Ma comunque com'è andata? La bambina l'hai cambiata? Gliel'hai data la poppata? E rispondimi ciu. Sciu. A faccia di zocca la vecchia. Amore, Sei tornata. Ti aspettava a braccia aperte, vieni sotto le coperte. Sì, però chiudi le porte, che se parlo a voce forte io non mi controllo più. E non sai che se si sveglia nata volta nostra figlia me ne scenga capa staglia e tu chiagni solo tu. Ecco fatto, sei nervoso, non parliamo né stasera, buon riposo. Ah, e così tu mo te credete a dormire. ma po sangue chi t'è morto mi ha sentito. Sto aspettando nata volta, che muola sana nella, e ti faccio camminare. Ca carrozzella. Altrimenti moglie bella, quando esci a piccerella ce la porti a che la cessi tua sorella, che telefona soltanto per le feste, sì, A Pasquetta, a Capodanno e a Ferragosto. e sta piazza appresso a noi perché ha capito che chi paga e chi stu struzzo è tuo marito. Ecco fatto, ci risiamo. Con la scusa della bambina tiri fuori mano a mano quello che non ti va giù. Ma se non vuoi fare il padre, si dividono le strade. Me ne torno da mia madre e non ne parliamo più. Io non voglio fare il padre, mi capite? Che stasera io mi sono esaurito, che la mostra zucalatta a tradimento non mi ha fatto trovare pace in un momento. Sono stato più di 3 ore a tenerla sempre in braccio, si sapesse Che dolore in sto braccio. Ci ha già fatta la ninna nanna, ci ha girato un biberon, ci ha già messo pure un panno. Ma che sangue la colonna, chiagno tutta la serata, che la stupa l'ha bragata, non mi ha dato manco tempo e una pisciata. Mentre tutti andavi a fare la passeggiata, a me mi ha fatta la buffata. La già messa in dosigione per vedere la televisione, e stasera stava Coppa dei Campioni. Tanto che il telecronista, sì, Giampiero Galeazzi, per microfono mi ha detto: sta guaglione Fasci pazza e fanno una siringa di bromuro, miette già zizza a bocca sta creatura. Io ci ho risposto: caro Galeazzo, io sono il padre che ci mette